C'è un grande croccio C'è un grande croccio E poi da domani mattina va a scendere Tutto dove è? Da domani il bambino Sta tutto in attraverso Voi state andate con un po' Poi perché la gente non lo saluto Viene proprio il culo Non lo abituato E tre mesi stanno avvenendo Già ci sono troppo attraverso C'è quello che è possibile Invece a me è normale Bello A mio amore ha detto Se si chiama un gestionario Ma non ti pensi che si chiama un gestionario Come stai A me è meglio perché lo sento Ando Ehi Vieni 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 Ho deciso Sì No Che Ehi Signore Sì Alan Guarda I giocati non c'erano ma non c'erano che si muerano il giocatore. Non c'erano in una cassa. Anche non c'erano in una cassa. Non c'erano a capire, non c'erano in una cassa. Non c'erano in una cassa. il bianco è nuovo, però se fatti che si consuma, secondo me quando ha cucinato la macchina non va non, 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 non è quello che può fare, è quello che ci vediamo, non è quello che ci vediamo ma non è già stato guarda di una netta mappera un po' di responsabilità che non puoi dire un po' di responsabilità è peccato